Pianeti impossibili. La legge del quadrato inverso della luce insieme alle limitazioni dell'occhio umano controllano tutto ciò che possiamo vedere. Mentre osserviamo il cielo notturno in una notte limpida, vediamo un'abbondanza di luci con diversi colori, brillantezza e luminosità. La luce viaggia dal Sole verso ogni pianeta. Una parte di questa luce viene riflessa, poi viaggia su lunghe distanze fino alla Terra e ai nostri occhi. In condizioni ideali di cielo scuro, il pianeta più lontano che possiamo vedere ad occhio nudo è il pianeta Urano, che ha una leggera tonalità bluastra o verdastra. Si trova ad oltre 2586 milioni di chilometri dalla Terra. La luce del Sole deve percorrere oltre 2 miliardi 872 milioni di chilometri fino a questo pianeta, poi riflettersi dalla superficie e tornare sulla Terra soddisfacendo i requisiti necessari per permettere alla luce di incontrare i nostri occhi e poterlo vedere. È possibile questo? Si afferma che la nostra Luna sia a circa 400.000 chilometri di distanza. Sulla Luna la luce solare diretta misura 130.000 lux. In media riflette il 12% di questa luce. Al 12% la luce riflessa è di 15.600 lux. Sulla Terra la luce ricevuta dalla Luna è da 0,3 a 0,5 lux. Se la Luna fosse 130 volte più lontana, non sarebbe visibile ad occhio nudo. La Luna sarà il nostro punto di riferimento. La Terra riceve 130.000 lux dal Sole. Conoscendo le distanze di ciascun pianeta possiamo usare la legge del quadrato inverso della luce per calcolare il livello di lux che ricevono gli altri pianeti. Imposteremo Marte in modo che rifletta il 25% di luce visibile. Tutti gli altri li impostiamo su 55. Questa è la quantità di luce visibile riflessa da ciascun pianeta verso la Terra. Si tratta della distanza che deve percorrere la luce verso la Terra e soddisfare i requisiti dei nostri occhi affinché si possano vedere a colori o vederli del tutto. Urano. I libri affermano che viene riflesso il 49% della luce. Al 55% riflette circa 200 lux. Se usiamo la legge del quadrato inverso della luce, la nostra prima misurazione dovrebbe essere ad una distanza di 10 volte il diametro del pianeta. La sua dimensione angolare sarà pertanto di circa 6 gradi. In realtà il pianeta sarà inferiore a 0,5 lux a questa distanza. Per ora sovrastimeremo enormemente la lettura da questa distanza a 50 lux. Distanza da Urano alla Terra. Usiamo il calcolatore inverso per calcolare la quantità di luce che raggiunge la Terra. Lux è la distanza in alto. Distanza tra i pianeti. Senza calcolare alcuna riduzione dovuta all'atmosfera, questo è il livello di luce visibile che arriva sulla Terra e ai nostri occhi. Ad occhio nudo o anche con un telescopio ottico i nostri occhi non avrebbero luce sufficiente per vedere qualcosa. Eppure lo vediamo. Il pianeta Marte. Marte nel punto più vicino è a 55.650.000 chilometri dalla Terra. Nel suo punto più lontano è a 300 milioni di chilometri. Ad occhio nudo possiamo vedere la sua luce e il suo colore. Marte nel punto più vicino è distante 139 volte rispetto alla Luna. Nel suo punto più lontano 750 volte. Alle distanze dichiarate Marte non sarebbe visibile e tantomeno visibile a colori. Riflette meno luce della Luna ed è oltre 139 volte più distante. Contestualizziamo il tutto con un'immagine incorniciata di Marte con solo la luce della Luna che lo illumina. Abbiamo migliaia di volte più luce che colpisce i nostri occhi con questa immagine
ma non si vede alcun colore. Nessuno dei pianeti sarebbe visibile. Marte, Giove, Saturno, Urano e Nettuno non invierebbero sufficiente luce ai nostri occhi per vederli a colori o vederli del tutto. Tutti loro riflettono meno luce della Luna. L'unica spiegazione che potrebbe esserci per il colore e le luci che vediamo è che i pianeti sono molto più vicini di quanto ci viene detto.